Ragazzi, adesso è il sogno, il scantolinello, porconissimo, sta a piove, sapete che mi hanno arrestato? Mi hanno messo dietro la sbarra, il cappio, porconissimo, perché sta a cogliere i bombarelli che sta a piove, no? Sotto un mullito, un magello, mi hanno detto che è una specie protetta, i bombarelli, ma che non ti ricordo? E allora che ho fatto? Alla fine l'ho convinto, a Staboni, l'ho portato come me, tra la cantina, tra la cantina e a Belvi, che hanno fatto questi scimiti, mi hanno arrestato, hanno detto per tentativo di, come si dice adesso, quale è la parola che ho provato ad escali, no? A cos'ha? A corromperli, è corruzione, per corruzione, ve lo vedete quanto è corruzione? Tutto perché sta a cogliere i bombarelli, porconissimo, mi aiutate, mi aiutate, perché non iavo più, non sta a piove, è tutto un mullo.